Sandro Milano, Sandro Milano al 7, Sandro Milano Sopper Sopper Giorno Duki! 50-50! Ma chi va da qui? Rúgjad ki! Accident! Accident! No, ma c'è un kille! C'è un gioco! Nelépjen be! Nelépjen be! Nelépjen be! Sì! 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 Le spanuljál boss meg! 2 persze! Bravó! No! Giorno Duki! Ravond! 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 Ki kell ruggi a pittságokat meg! Ma, va già un' compagnole! Fai perci! Cinald meg, ne lépjen be! Ruggi! Ruggi! Eccle! Cinald! Ruggi! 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 Ehi, a te sei attaccato, sei un mese, vai!